Dal passato ho imparato a credere nel futuro. Fin da piccola guardavo le stelle con la voglia di andare lassù. Per me è un sogno che si è avverato. È costato tanto lavoro e determinazione. Credere nei sogni richiede coraggio, perché metti in gioco tutto quello che sei. Grazie a tutti.